storia di una zitella forse tu donna dai capelli d'argento sai cos'è l'amore forse tu dagli occhi tristi e dallo sguardo pesante che mi sorridi triste dalla foto di una tomba dimenticata sai dirmi cos'è l'amore e tu chiedi a me giovane chiedi a una tomba fredda di morte l'essenza della vita lo chiedi a me che morì sola con le tasche colme e il cuore avvizzito sì lo hai chiesto a me la fortunata ereditiera che come una stupida si fece rubare il cuore da un giovane come te mi carezzava e mi sussurrava dolci parole attendendo in silenzio la mano della nera madre ancora contava i giorni facendo girare fra le dita collane di perle e in quel vorticoso contare di giorni fingeva di amarmi fu in quella notte che stanco e spazientito decise di chiamare la morte non venne né in carrozza né a cavallo ma con una pugnalata sul cuore lo stesso cuore che aveva rubato insieme a tutti i miei beni prima di andarsene via era stanca della vita povera zitella dissero ai miei funerali c'era gente su gente ma nessuno quel giorno pianse per me e tu mi chiedi ancora cos'è quest'amore di cui parli non lo so giovane solo una cosa posso dirti quando lo riconosci fuggi